In Scozia ci sono anche le gare per pipe band, ci sono i solisti di cornamusa che fanno anche musica classica chiamata pibroch, ma anche proprio le competizioni di pipe band che in genere sono associati appunto anche alle percussioni, pipes and drums. E questo set che eseguiremo è proprio un set che viene suonato spessissimo da ormai decenni nelle competizioni, non solo quelle professionali, anche per chi sta imparando la cornamusa, quindi anche ragazzini, adolescenti o anche persone più adulte che si approcciano al mondo della cornamusa. Il primo brano, Green Hills of Tyrol, è un tema che c'è anche nell'ouverture Guglielmo Tell di Rossini, del resto il titolo Tirolo richiama sicuramente un ambiente italiano. Seguirà When the Battle is Over, quando la battaglia sta per finire, e la Scozia è famosa per le battaglie, erano all'ordine del giorno. E l'ultima invece, Loch and Side, il Loch è il laghetto. In Scozia sono più di 30.000 laghi, non tutti grandi come il nostro Lago Maggiore, alcuni sono veramente piccolissimi, sono chiamati appunto Loch. Questo compositore, che ha scritto quest'ultimo brano del set, Loch and Side, si è appunto ispirato a questo villaggio sulle rive di questo laghetto, appunto Loch and Side. Green Hills of Tyrol, When the Battle is Over, Loch and Side.